Prima impressione, giovane. Bellissimo. Sì, Da ciccio. Cornamusa. Tu non l'hai portata la cornamusa, cazzo, l'hai lasciata a Io ho casa. portato il trombone. Di solito lui c'ha la cornamusa e oggi si Devo è andare su a suonare insieme la fisarmonica. E queste sono di Cagliari, sono qua a Passagarretto. porca di quella Sì, troia. suonano la cornamusa. Diverti, zio? Deve prendere solo la targa per darvi quello che ho pagato io. Devo andare a dirgliela? No, vedi lui solo. È accesa la andare tele? io.
sotto il ghiacciaio.